I cambiamenti sociali, economici e culturali di Trieste con uno sguardo particolare al ruolo delle donne e alla loro progressiva emancipazione durante il Novecento. Quasi 300 opere provenienti dall'archivio Alinari, ma non solo, danno vita a Fotografia Wulz, Trieste, la famiglia, l'atelier. La mostra, promossa da ERPAC Friuli Venezia Giulia, al magazzino delle idee fino al 24 aprile. È un omaggio alla fotografia, è un omaggio alla città, è un omaggio alla famiglia e anche alle sorelle Wulz, precorritrici certamente della emancipazione femminile in campo artistico. È una mostra veramente interessante anche perché copre un arco di tempo significativo in cui ci sono molti avvenimenti colti dall'obiettivo del fotografo. Giuseppe, che è il capostipite, fa parte della società viennese della fotografia, quindi siccome parlava il tedesco, lo leggeva, si documentava e quindi riusciva a recepire tutte le innovazioni fotografiche e sia per quanto riguarda la ritrattistica, soprattutto anche per quanto riguarda le vedute, i paesaggi, era in grado di avere a disposizione i materiali che gli permettessero poi di fare bene il suo mestiere. Antonio Giusa ha curato il versante maschile della mostra, che esamina nel dettaglio l'attività di Giuseppe Wulz e del figlio Carlo, immagine per immagine. La Trieste dei Wulz diciamo, è un viaggio nel tempo, perché comincia nel 1865 e finisce nel 1981, quindi c'è una specie di macchina del tempo rappresentata dalla macchina fotografica dei Wulz che ci fa capire meglio la città. Il mondo conosce Io più gatto, che è un oggetto meraviglioso, iconico, mitico, di cui qui abbiamo in mostra i due negativi sovrapposti, quindi proprio l'oggetto originario, auratico di quell'operazione, ma le sorelle Wulz sono molto altro. L'attività di Marion e Wanda Wulz è curata invece da Federica Muzzarelli e ricostruisce il ruolo delle due sorelle all'interno della temperie artistica triestina e nell'ambito della fotografia futurista. Un'epoca in cui l'egemonia culturale maschile cominciava ad infrangersi. Un'attività professionale, un'attività artistica, ma anche un'affermazione di indipendenza che queste due sorelle dimostrano di intuire e prevedere con grande anticipo sui tempi, lasciandoci una storia che è una storia, io dico, di femminismo implicito. Ovviamente per un triestino riconoscere attraverso queste foto anche la storia della loro città sia molto importante, però è proprio da un punto di vista fotografico che il fondo è straordinario, secondo me in particolare a partire da Carlo Wulz e poi dalle due figlie.